No vabbè, meravigliosi! E quando festa è festa? Il mio regalo di compleanno? Eccolo, sei tu! Grazie Pani, ti adoro! Anch'io, anch'io! Guardate che meraviglia! Stupendo! Adesso dovreste cadere in cuscina! Mi devo albercare sull'occhio! Grazie a tutti! Tanti auguri a te, tanti auguri a me, angelo, tanti auguri a me! Let's begin! What? Ciao! Buon appetito! This is not a drill Repeat, this is not a drill Is that all you got? Let's begin, girl Third, here we are To the board Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti